Ma vede, anche la pioggia nel Pineto, se non si è vestiti in un certo modo, io la vesto sempre di verde, come la pioggia, non so. Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre d'arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude, novella sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, o Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura con un crepitio che dura e varia secondo la fronda, più folta, men folta. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale che il vento australe non impaura nel ciel cinerino, e il pino un suono, il pino... Il mirto altro suono, il ginepro altro ancora, stromenti diversi sotto innumerevoli dita, e immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi, e il tuo volto ebro e molle di pioggia, come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, ascolta. Osi. L'accordo delle aeree cicale a poco più sordo si fa sotto il canto che cresce, ma un pianto vi si mesce più roco che di laggiù sale, dall'umida ombra al remoto più sordo e più fioco s'allenta. Si spegne, sola una voce ancor trema, si spegne, risorge, trema, si spegne, non so de voce del mare, or so de per tutta la fronda crosciare l'argenteo piaggio che monta, il croscio che varia secondo la fronda più folta, men folta. Ascolta. La figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, ancor canta nell'ombra più fonda, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione. Piove sulle tue ciglia nere, sì che par tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca, e tutta la vita è in noi fresca, aulente, il cuor nel petto è come pesca, intatta, tra le palpebre gli occhi son come polle, tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe, e andiam di fratta in fratta, or congiunti, or disciolti, e il verde vigor rude ci allaccia i malleoli, ci intriga i ginocchi, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude, novella, sulla favola bella, che ieri mi illuse, che oggi ti illude, Ermione.